Welcome to Dark Souls bitch! Wait, wait... Wait... OOOH! OOOH! OOOOH! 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 Che na sei in frost... Chezza dove sei... UUH mi sembrava quello... Non era quello! Attenzione raga! Attenzione! Attenzione! Devi mettere fuori quella faccia di merda! Aspetta! Aspetta! AAAAAH! Bravo! Malissimo qua! AAAAAH! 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 No raga non è la mia... Eee raga figa! Non è il mio ma... Cioè... Ufff! Non è la mia postazione! Vai! Eee raga vi chiedo! F**k this sh** I'm out! Voglio vedere... Innanzitutto devi darmi il follow che ce l'ha! F**k this sh** I'm out! Situazione si sta complicando nettamente! Il follow è già stato usato? No raga sono morto! Sono un cadavere che... Sono un cadavere raga! Cazzo! Ma sono un... Ma sono un cadavere! Sono un cadavere che cammina! A few moments later... Venici sopra brutta merda! Succa! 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 Aspetta aspetta... Aspetta è assurdo raga è assurdo! Non mi ha visto non mi ha visto quello sotto! Aspetta un secondo! Non ho vita raga! Non ho vita non ho vita! No raga non ho vita! Non posso fare niente raga! Un momento! Un momento! Non posso fare nulla! Un'eternità dopo! Bella quella palla la! Potrebbe essere messa meglio della... Ed è infatti ancora full questa palla! Si muove la safe! Attenzione! Attenzione! Costume! Giusto per lui! Raga dai! Non è la mia postazione raga! Dai! Se la meritava lui! E l'ho lisciato! L'ho lisciato raga! Ragazzi! Fibioz! Eh raga! Secondolo! Se fossi stato sul mio computer! Se era arrivato quarto! No! Però non ho senso! Che cavolo è? Che cavolo è? Wow! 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 Fibioz! Prooooot! Ma... Cazzo! Ha saltato la brutta merda! Con 999 colpi! Attenzione! Ti odio! Ti odio! Un momento! Un momento! Really nigga! Wow! Wow! GG per lui raga! GG per lui raga! Super cecchina rata ragazzi! Suck a dick dude! Oh! Non cominciare eh! Porca troia! Non cominciare! Stronzo! Io voglio venire la pamina! Tu sei un cacchione! Un pezzo di merda! Io lo volevo fortemente! L'uniconio! Ditto che non ti guarda! Te dammi un bacio in bocca! Dammi un bacio in bocca! Dammi un bacio in bocca! Specifica proprio! Che me la dà! Ehi! Ma hai detto stronzo! You kissed your mother with that mouth? Ehi! Ehi! Ti farò vedere io quando torni a casa gli altri due lama! You kissed your mother with that mouth? No! It's called you kiss your mother with that fucking mouth? No! Piano! Piano! Uh! Qua sono morto! No! No Roberto! No no raga! Mi prende al volo raga! Dai! Mi prende al volo! Dai raga! Ma mi ha preso al volo raga! Non faccia il pazzo Roberto! Si fermi! Si fermi! Bling bling! Can't stop it! Grazie di cuore! Dai Pingo! Dai! Ma cosa fa il Pingo? Ma io che cazzo? Ne so! Cos'è duodino? Scalta adesso! I evi! I evi! I evi! Boom! Aaaaaaaaaaah! Aaaaaah! me ne scappo, di prepotenza me ne vado WOTA una troia maiala che c'è chiamata della maiala questo faceva malissimo no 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 quasi la farca puttana della bastardi della puttana della cazzo di sua sorella quella stronz che andava se allora facciamo fare un giro al mister pingo che ha fatto il regalo boni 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 ciao pami adesso che cosa stai a me Non riesco a giocare bene raga, eh sono morto eh raga Am die, am die, am die My mother who cry Ok perfetto, non ce la faccio, non ce la faccio raga Ho piegato la pami raga, ho piegato la pami Scusami amo scusami, dai vieni qua a leggere la chat Annusa tutto questo ben di dio, vieni Porca troia, come here the money Money, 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 money Yo, gialla gialla AAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAA OH HELLO HERE AAAAAAAAAAAAAAAAAAA No, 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 no Raga raga, miro Non finisce più colpi Che cazzo di cazzo del cazzo? Porco cazzo trotto cazzo merdo cazzo Merdo cazzo merdo cazzo merdo cazzo Dai cristo santo cristo cristo Ma che cristo Dai ma faffanculo ma figa Ma non riesco a muovere le minchia del cazzo del minchia raga Scusatemi raga scusatemi raga Scusatemi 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 Ma sembra che c'hai le mani come se avessero sopra la sciolina figa Scusatemi ragazzo scusatemi Su quanti siamo amo? No 1024 raga devo vincerla Devo vincerla raga Un'occhiata ad approdo ragazzi Lucky landing Eh va questo è un snappo schifo raga Questo è un snappo culo merda Mamma mia tua madre veramente faceva la spesa e cercava di pagare con i peseta Scusatemi ragazzi Minchia ma devi dirgli proprio a tua madre che deve ciucciare forte Dai ma non ho parola ma questo qua è la madre che ciuccia forte amo Andiamo cioè se non è snappo questo figa stronza No ma tu non è ciucciare ragazzi però Aspetta che andiamo Eh ma è vero è vero Silenzio Minchia vieni qua ciucciapene Ma zucca figlio di puttana Zucca brutta merda Coglione Eh figa Cioè ho gli snappi Cosa devo fare? Dio santo questo qua mi sparava Ma dai ma che schifo Cosa donde occhi Cosa Cosa Grazie per la visione!